Eravamo rimasti (1870). Il 18 gennaio conferenza sul dramma musicale greco, il 1 febbraio su Socrate e la tragedia. In primavera stesura dello scritto alla visione dionisiaca del mondo. Il 19 luglio scoppio della guerra franco-prussiana. In agosto si arruola come infermiere per partecipare alla guerra, ma ammalatosi di dissenteria e difterite. Già in settembre viene congedato. Tornato a Basilea, segue tra l'altro le lezioni di Burckhardt, note come considerazioni sulla storia universale. Stringe amicizia con Franz Auerbach. 1871. Il 18 gennaio fondazione dell'impero tedesco. Il 28 capitolazione di Parigi. Il 18 marzo scoppio dalla comune parigina. In febbraio Nietzsche ottiene un periodo di riposo per ragioni di salute. In viaggio per Lugano incontra sul Gottardo Giuseppe Mazzini. Durante la settimana di maggio, in cui viene soffocata la comune, si diffonde la notizia falsa dell'incendio del Louvre. Nietzsche ne è sconvolto. Tutta l'esistenza scientifica e filosofico-artistica mi appariva come un'assurdità. Se un solo giorno era sufficiente per distruggere le più meravigliose opere d'arte. Continua il lavoro alla nascita della tragedia. 1872 esce la nascita della tragedia con dedica a Richard Wagner. Da gennaio a marzo a Basilea Nietzsche tiene 5 conferenze sull'avvenire delle nostre scuole. Ultima visita a Tribschen il 25-27 aprile, in maggio a Beirut, dove si è trasferito Wagner per l'inizio dei lavori di costruzione del teatro wagneriano. Nietzsche fa la conoscenza di Malvina von Meysenbug. Attacco di Willamowitz alla nascita della tragedia. Qui replicano Wagner e Rode. Dall'autunno prime idee delle considerazioni inattuali sulla storia su Schopenhauer. Per Natale fa omaggio a Cosima Wagner. Di 5 prefazioni per 5 libri non scritti. (1873) La filosofia nell'epoca tragica dei Greci e verità e menzogne in senso extramorale, pubblicati solo postumi. Stringe amicizia con Paul Rie. Primi disturbi agli occhi. In agosto esce la prima considerazione inattuale su David Strauss, l'uomo di fede e lo scrittore. Un appello ai tedeschi per il teatro di Bayreuth. Viene respinto dalle associazioni wagneriane perché è troppo pessimistico. 1874 pubblica Le inattuali sull'utilità e lo svantaggio della storia per la vita e Schopenhauer come educatore. 1875 Appunti per l'inattuale. È rimasta allo stato di abbozzo. Noi filologi, lettura di Düring, programmi di studi scientifici, peggioramento delle condizioni di salute. 1876, in agosto primo festival di Bayreuth con persecuzione dell'anello del Nibelungo. In occasione del festival appare la quarta inattuale, Richard Wagner a Bayreuth.
Delusione di Nietzsche per il Festival di Bayreuth, dove si era raccolta tutta la marmaglia oziosa d'Europa, come se a Bayreuth si fosse scoperto un nuovo sport. E in fondo non era niente di più. Primi appunti del Vomer, destinati poi a umano, troppo umano. Cattive condizioni di salute dalla fine di ottobre a Sorrento, ospite di Malvida von Meysenbug, con Paolo Rie e Albert Brenner. Ultimo incontro con Wagner, anche lui a Sorrento, 1877. Molte letture nell'inverno a Sorrento, tra cui Diderot e Voltaire. Sempre a Sorrento, Rie termina la sua origine dei sentimenti morali. Progetti di matrimonio, medita di abbandonare l'insegnamento, a maggio ritorna in Svizzera dove lavora intensamente a Umano troppo umano. 1878. In gennaio riceve da Wagner la partitura del Parsifal. Pubblica in maggio Umano troppo umano, un libro per spiriti liberi. Consacrato alla memoria di Voltaire, in occasione della celebrazione dell'anniversario della sua morte. In agosto sulla rivista Bayreuther Blatter, Wagner attacca, senza nominarlo, Umano troppo umano, nel terzo articolo della serie Pubblico e Popolarità. Attende alla stesura di opinioni e sentenze diverse, che uscirà nel 1879 come appendice a Umano troppo umano. 1879, pessime condizioni di salute, dimissione all'Università di Basilea, in settembre primo soggiorno in Alta Engadina. Appunti per il viandante alla sua ombra, che esce nel dicembre come seconda e ultima appendice a Umano troppo umano. 1880. L'inverno peggiore della mia vita, Nietzsche. In febbraio lascia Naumburg, scusate, per Riva del Garda e poi in marzo a Venezia con Peter Gast. Tra le letture diversi studi sul cristianesimo, Pascal, Stendhal, in estate a Marienbad. Da novembre si stabilisce a Genova. 1881. Pubblica Aurora, pensieri sui pregiudizi morali. In maggio a Recoaro. In agosto, primo soggiorno a Sils Maria. Primi d'agosto 1881 a Sils Maria, a 6.000 piedi al di sopra del mare. È molto più in alto di tutte le cose umane, Nietzsche. Prima annunciarsi del pensiero dell'eterno ritorno dell'uguale. Saltare uno stato di depressione a stati euforici, si occupa anche di problemi scientifici. In ottobre di nuovo a Genova, dove ascolta per la prima volta la Carmen di Bizet. 1882, in febbraio visita di Rie a Genova. Il 13 marzo riconosce a Roma presso Malvida von Meysenbug e Lou von Salomé. Sia Rie che la Meysenbug scrivono a Nietzsche della giovane russa. Ad aprile Nietzsche si reca a Messina alla fine del mese e a Roma dove conosce Lou. Insieme a Rie e a Lou progettano un periodo di studi in comune. Prima è improvvisa. Domanda di matrimonio a Lou, non accettata. In maggio Nietzsche, Rie e Lou si recano in Svizzera, seconda domanda di matrimonio respinta. In giugno a Naumburg, in luglio a Teutoburg, dove termina la Gaia Scienza che esce alla fine di agosto. In agosto Lou e Teutoburg accompagnate da Elisabeth e Nietzsche. Dissidi di Nietzsche con la madre e la sorella a casa di Lou. In ottobre a Lipsia, ultimo incontro con Lou e Rie. I progetti del sodalizio di studi vengono formalmente ancora mantenuti.
In novembre a Genova, poi a Rapallo, in dicembre grave crisi nei rapporti con l'URI, oltre che con la madre e la sorella. Si accentua la depressione di Nietzsche. Quest'ultimo boccone di vita è stato per me finora il più duro da masticare ed è pur sempre possibile che io ne rimanga soffocato. Se non riesco a inventare l'espediente alchimistico di trasformare anche questo fango in oro, sono perduto. Lettera del dicembre a Oberbeck. 1883, in gennaio attendo la prima parte di Così parla Zarathustra, ed è che esce in aprile. Il 13 febbraio muore a Venezia Richard Wagner. In maggio a Roma si riconcilia con la sorella. Rottura definitiva con Rielu. In agosto c'è la seconda parte dello Zarathustra. In settembre fidanzamento di Elizabeth con l'antisemita Bernard Forster. Conseguenti nuovi dissidi di Nietzsche con i familiari. Da quest'anno Nietzsche inizia a soggiornare l'estate a Sils Maria e l'inverno a Nizza. A Nizza prima visita di Joseph Pannett, amico di Freud. 1884. In gennaio conclude la terza parte dello Zarathustra, prevista come esclusione dell'intera opera, esce in marzo. A Sils Maria, in agosto visita Erich von Stein. A fine settembre a Zurigo conoscenza personale con Gottfried Keller.